a bobo come stai sul cipiaggio dove sei a spallo ma a spallo ma tu devi vedere non si chiama spallo ma che cazzo sta di bobo si chiama spalla città è la squadra che si chiama spallo ma sei a ferrara nico sei a ferrara alleni la spalla ma la città si chiama ferrara ma sei a ferrara la piazza di spalle famosissima ma che cazzo stai a bobo ma come quando giocavi non capisci il cazzo ma è male ho trovato una pelata oggi appaccare Gigi ma lo salvi questa spalla salvi o no la squadra non è male ho ero partito bene lo sconfitto ma guardate che cazzo è successo ma li portasci non ce la potevo da fare ora sta a Roma la famiglia sta bene che stai a FG? sta a Roma ma Rebecca te la ricordo 22 anni ma poi le altre non le so se ne ho 2 o 3 non mi ricordo non mi ricordo proprio quanti cazzo di figli ho 3 o 4 ma Rebecca 22 anni mi ricordo Cos'ha fatto oggi A.G. che stai a fare? cosa è fatto oggi? oggi ero tranquillo E.M. ha suonato il campanello ed era rosario non c'è proprio cazzo 4 4 2 5 4 3 3 3 1 spiegami 3 3 1 sotto no sono 7 ho fatto pure il liceo scientifico ma l'importante gioco allora il modulo mio ideale è 4 3 3 però mi piace anche 4 quante so 4 2 no 4 3 1 2 sono giusti ah ti piace la mezza punta la mezza punta che punta si comarcino ma ti ricordi quando quando siamo scappati da Ritiro ma l'importante ma io te lo scelgo ma ando cazzo andiamo scappiamo scappiamo Gigi quella sera sei stato tu a dirmi a Bobo che famo e io ti rispondo Gigi andiamo a casa ok andiamo a casa qui fa caldo ma ti ricordi poi Hector che ti ha detto sembrava l'Irobanvi Hector ha detto mamma mia da te Bobo non me l'aspettavo non me l'aspettavo proprio ma l'onda dell'immacoleta e ha detto Bobo ti devo da punir mi dispiace non ti faccio giocare e ha giocato ventola lalala ventola lalala eri tu che eri andato da Cuba e gli hai detto mister non si fa deve dire a Bobo che queste cose non si fanno non è giusto fare così è giusto che oggi non giochi giochi dove vada giocare ventola lalala sai che c'è il Cino c'è il Cino collegato e chiama il Cino Cino lalalala Cino fai la requesta ci sei Cino che ti chiamo tizzo mi sono preso pure un gran cazzotto da Montero ma ti ricordi ma di mortare mamma in faccia gli ho detto a Montero ma che cazzo stai a fare quando hai tirato la punizione era l'anno dopo o l'anno prima di chi stai a parlare in mezzo al campo tutti parlavano e lui boom tra 25 metri 27 era quell'anno lì era era quell'anno lì sì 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 dov'è Cino dai Cino ma sicuro che avete visto Cino sì mi sono di sì mi sono di sì è un caldo porca madonna la calvatta già Cino ma il callone dov'è? ho cominciato che pure ieri l'ho chiamato io al telefono Cino è qui oh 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 Grazie a tutti.